Dopo la sentenza della Consulta, molti partiti già scaldano i motori per la campagna elettorale. Matteo Renzi ha già in tasca lo slogan del rilancio: il futuro prima o poi torna, frase che ha suscitato critiche e ironia. Ma gli altri sono pronti alla campagna elettorale? E siete pronti al voto? Avete già lo slogan in mente? Orgogliosi dell'Italia sarà lo slogan. Reddito di cittadinanza. Ce lo regala, quindi. Non sono reddito di cittadinanza, questo è lo slogan. Che è un contenuto, quindi non è uno slogan. È uno slogan. Italia sovrana. In piazza. Attenzione, perché con l'io non si vince, si vince con il noi. Qual è il suo slogan? C'è speranza. Onorevole, le piace lo slogan di Renzi? Il futuro prima o poi torna. È uno slogan efficace. Il futuro è già tornato, è tornato a casa Renzi. Voleva farci uscire dal blog, c'è entrato lui, quindi. Mi sembra un buono slogan, non so cosa voglia dire esattamente. Voi quale slogan utilizzerete? Non ce l'abbiamo ancora. Slogan non ce l'avete pronto perché non volete andare al voto. Noi non siamo contrari al voto. Prima bisogna mettere le regole a posto del paese. Lo lancerà Berlusconi, non mi permetto di anticiparlo, ma anche noi avremo il nostro. Ma sarà uno slogan concreto, di concretezza, del fare. Fare con un'idealità, attenti bene. Abbiamo visto, no, la legge del fare, che cosa ha prodotto in 20 anni berlusconiani. Rilancio sul nuovo blog, Renzi ha scelto un manifesto un po' vintage, foto anni 50, che secondo i detrattori rievoca vecchie pubblicità del caffè o del dado per il brodo. Lei la foto me la vuole, anni 50, anni 60, anni 80? Meglio niente foto, non voglio spaventare i bambini. L'importante è che sia realistica. Si può lanciare in uno slogan. Se votate loro, votate un sistema fallimentare degli ultimi 30 anni. Se votate noi, votate dei contenuti. Quindi più sostanza e meno slogan. È uno slogan anch'esso, però va bene. La foto? Sicuramente con i miei occhiali in primo piano. Devo decidere se lasciare la barba o tornare alla pelle glabra, vedremo. Anni 50, le piace com'è nata? Ci sono manifesti elettorali in bianco e nero bellissimi, sto valutando quell'ipotesi lì. Quindi ritorniamo al vintage. Chi lo sa? Se ricordare gli anni 50 e ricordare lo scatto d'orgoglio di un paese, forse il richiamo ci sta. Il centro-sinistra è famoso per gli slogan non proprio felici: l'Italia giusta di Bersani, Yes We Can in versione veltroniana, la serietà al governo dell'Ulivo di Romano Prodi. Sullo slogan di Renzi, il futuro prima o poi torna, le piace? Non niente da dire. Era meglio la serietà al governo, professore? No.